Acerbamente il vento bieco sferza i remissivi pioppi. Acerbamente il vento bieco i pennacchi neri dei camini. Nell'arte cruda crollano acerbamente il vento bieco sfidando alle raffiche brande. Danzano i manifesti lanciando alle raffiche brande. Giridamente il ringhio dei tramvai giunge confuso a un suon di zocca. E gli impiegati alla stazione corrono ansiosi e sui tetti a oriente guardano. Ecco, ognuno pensa è già in verba. Voglia il Signor che non perda il posto. E tristi con il vento che percorre già da lama, l'ortuga squarcia con il pensano al fondo, ai conti a gas e luce, pensano alle rate, alle tasse e dal carbone, allo stipendio della serva per le tasse, alle ette scolastiche, alle scarpe, allo stipendio della serva, estivi giorni spensierati per i giardini di Astarte, ci abbiamo pentiti oramai dei crudi venti, al bacio genuflessi cadiamo davanti al Signor d'ogni cosa. Dio portiamo, regolatore del sangue nostro e mio, regolatore che nel dar tutto riprende, regolatore del sangue che ogni nostro pensiero ed ogni sogno invido, spia, con sguardo onore assente, ed ogni sogno e ogni nostro parlare destra, i nostri panni ed ogni trama tessa del nostro triste vivere quotidiano, colui che li radoma a ogni spese, uccide a presto lì la nostra vita e panna, e per tributi, uccide a noi richiede di spergiurare la fede per ogni insulto, accogliere gioia solo in sé, e per chi in ceppo coglie il genio del poeta vince insieme con l'orgoglio del soldato, il genio del con la forza del braccio, insieme agli amanti scala lucido scudo a separarli, tra gli amanti a divorziare il maschio dalla fede, la forza del braccio a divorziarti il maschio dalla fede, a separarli, a divorziare il maschio dalla femmina.